È tutto pronto per questo match che può regalarci veramente grandi emozioni. Un saluto alla Piero Gipardo e Stefano Nava. Se ne va via. Di Natale. Cross in mezzo. Pallone tranquillamente a metri a disposizione. Grande occasione. Roma. Rete, splendida rete! Troppo centrale qui davvero per impensierire il portiere. Il portiere para molto bene. Buona la trama. Ecco il tiro. Attenzione, ecco il gol. Iturbe. Grande numero, fantastico. Di Natale. C'è spazio davanti a sé. Grande occasione. Era un'ottima occasione in contropiede. E dopo 45 minuti di gioco, dunque 2-0 il punteggio. A metri a disposizione. Grande occasione. Ipotizzare una rimonta a questo punto, insomma, è davvero fantacalcio, soprattutto con questi errori da parte del portiere. Grande coordinazione, grande traiettoria, si è insaccato sotto la traversa. Aumentano dunque il proprio vantaggio. Buona triangolazione. Messa alla calza di rigore.
a sé. Ecco il tiro. Buono, stavolta l'intervento del portiere. Intercettano bene il pallone, provano a ripartire. Baron. Prova a andare. È un'occasione che conferma il loro essere di attacco. Ci sono mezzi a disposizione. Di Natale, tiro respinto, ma la palla è ancora in gioco. Posizione invitante, non alla frontiera. Bravo a intercettare questo pallone, non era facile. Colpo di tacco. Occhio al tiro, inizia via. Ragazzi, decisivo, che manca ben poco da fare. Prova la botta, non è ancora lì. È pronto per la rimessa da parte del portiere. Tutte le prese siamo avversari a difficili riflessi. Abbastanza piccola tutto il gioco, attaccata con una parata eccezionale per tecnica e attenzione. Molto di testa sul palo. Occasione, hanno trovato la testa. Questo gol che dà la rete. E trova il traghetto proprio al migliore spinto. Non potrei spingere finché non ce l'hanno fatta. Grande caparbietà. Nagatomo. Llorente. Deve aver sentito tirare il muscolo, si è fermato a terra. Crossa. Llorente. Che gol! Coming. Have a safe journey.